Bonjour à tous, bienvenue dans Échecs et Maths. Cette semaine, nous vous présenterons les principaux événements du printemps. Nous reviendrons ensuite sur l'actualité internationale avec le championnat du monde par équipe. Enfin, dans notre rubrique tactique, nous verrons un joli piège d'ouverture. Dopo numerose competizioni speciali per i giovani s'inverno, Uerano vedrà parecchie manifestazioni aperte a tutti. Prima qui i campionati di corsa di squadre e una ciuffa di generazioni. Squadre di tutti i soci isolani proveranno a contrariare a sopremazia o a stiaccia. Verrà dopo tempo di avvenimenti internazionali, come il tradizionale match di Portivecchio. Centinaia di giovani disputano il campionato scolare e a tempo assistono a un spettacolo sfarante a ogni edizione. Quest'anno prodigio corso Marc-Andrea Maurizi, campione d'Europa di meno di 10 anni, darà sfida al prodigio sardo Francesco Sonis, campione d'Europa di meno di 16 anni. L'Open internazionale di Valagna permette di nuovo a giocatori di tutti i livelli di confrontarsi a gran maestri internazionali. Lo sguardo si porterà di nuovo a tali avvenimenti federali. Dopo di già a due titoli di campioni di Francia UNSS di Gulegi e di LJ, ottenuti da Giraud e giocante di Casabianca di Bastia, si può ospitare altre prove al mese d'aprile, all'occasione dei campionati di Francia di giovani in IR. Per compiere sovrano, i campionati scolari di Ugismonte e di Ugomonte adunischeranno migliaia di titoli che rappresenteranno a sua scuola e a sua bieve non solo vacanze d'estate o le meritate. In Astana, al Kazakhstan, la Russia ha dominato il campionato del mondo di squadre. Capitanata dall'anziano vicecampione del mondo Sergei Karyakin, la squadra è di prima drinka. E poi oramai contano a Vladislav Artemiev, brillante promettitore di fiore mondiale. Aveva fatto una forte impressione quest'anno al torneo di Gibraltar. A Ghina, campione olimpica in titolo, si contenta di terza piazza. Gli Stati Uniti non hanno mica messo in ballo i suoi più forti giocatori, sono scrizzati da Obodiol. Sono gli inglesi che ne hanno approfittato. Pigliano la seconda piazza. Une astuce à connaître dans l'ouverture. L'attaque en F7 et la surcharge du roi noir, lequel doit défendre le pion F7 et en même temps la dame en D8. Dans cette position, les blancs ont un coup très fort. Pion E4 en E5. Si les noirs prennent le pion, alors les blancs jouent et gagnent. Voyez-vous comment? Fou prend F7, échec. Roi prend fou. Et les blancs gagnent la dame. Bien vu. Regardons une partie jouée par Julien Morison lors du stage du pôle compétition à Sahavadieu. E4, C5, B4, un sacrifice de pion pour ouvrir les lignes. Les noirs ne prennent pas et défendent leur pion. Pion prend, cavalier C3, fou B7, tour B1 attaque le fou. Fou C6, fou C4, D6, D4, une forte attaque au centre. Pion prend pion, dame prend pion, cavalier F6. Maintenant, les blancs ont un coup très puissant. Pion E4 en E5. Les noirs prennent le pion blanc, mais ce coup est perdant pour eux. À vous de jouer. Fou prend pion F7, échec au roi, bravo. Roi prend fou, forcé. Dame prend D8. Avec une dame de mieux, le reste est facile pour les blancs. Une belle idée à retenir.